prete mi è caduto di notte su di un ponte, guardando l'acqua scura con la dannata voglia di fare un tuffo giù. In un tratto qualcuno alle mie spalle, forse un angelo vestito da passante, mi porto via dicendomi così. Meraviglioso, ma come non ti accorgi di quanto il mondo sia meraviglioso, meraviglioso. Perfino il tuo dolore potrà guarire poi. Meraviglioso. Ma guarda intorno a te, che doni ti hanno fatto, ti hanno inventato il mare. Non niente, ti sembra niente il sole, la vita, l'amore. Ah, meraviglioso, il bene di una donna che ama solo te. Meraviglioso, la luce di un mattino, l'abbraccio di un amico, il viso di un bambino. Meraviglioso. Parlo che si sente, sì. Sa. Sempre più caldo. Sempre meglio. E chiudi qua. 5, 6, 7 ci sono, sì, sa. Aspetta un secondo, vai. Ci siamo. Siamo? Sì. Grazie. Che pubblico affezionato. Sembra di conoscervi, voi. No? Perfetto. Cominciamo col vento. Vai. 3, 2, 1. Donna, uomo, ragazzina, italiana, rumena, cittadino, occhi, come te, io guardo cose, come te, e come te, ho due braccia, due gambe, belle, brutte, uguale, per abbracciarlo questo mondo, per attraversarlo questo mondo. Perché il mondo è anche mio. No, poco a me e tanto a te. Il mondo è mio come tu. E il cuore è lo stesso. Stesso colore il sangue. Stesso odore la pelle. O stessa puccia, dipende. Se no ti lavi, pucci. Ed il sorriso, questo mio sorriso è immenso come il tuo. E le mie gambe tremano ora, ma vogliono essere forti come tue gambe. E questi miei polmoni vogliono respirare forte come i tuoi. Succede che una mattina, pomeriggio, una sera, ti svegli e ti ritrovi una freccia puntata sulla testa. Milioni di occhi ti fissano, mirano dritti al petto come fucili pronti a sparare. Loro pupille come cecchini, tiratori scelti, che appena vogliono fucilano con il silenzio, con il giudizio, con vergogna sparano proiettili di silenzio. Perché è più facile non dire niente, vero? Tu cosa dirmi? Sì, tu, cogiaca, tu guardi me e non hai parole, niente. Tuo vocabolario ora è silenzio. Silenzi lunghi giorni e ore lunghe anni e giorni lunghi una vita. Eppure sono sempre io. Io, una donna, un uomo, una ragazzina, una puttana, un omosessuale, una moglie. Tu preferisci guardare me e dire: lei non esiste, ma io esisto. Io sono qui. Io come te vivo. Penso, immagino, mi innamoro. Mangio, faccio piscia, caga, faccio amore. Io, proprio come te, sogno. E me lo tengo stretto tra le mani, questo mio sogno. Un uomo che mi ami. Avere una bambina. Papà e mamma venire in Italia a mangiare trofi e copesto. Una casa. Con finestre grandi e si vede mare. Mare è bellissimo. Un'amica che mi abbracci. Un amico che mi tenga la mano. Tu che mi incontri e mi chiedi: come stai? Io sono sieropositiva. Io sono sieropositivo. Anch'io. Ma prima di essere sieropositivi, noi siamo persone. Donne che vogliono vivere. Uomini che vogliono amare. Non siamo marziani con lingua verde che ti stringono mano e tu pure sei verde. Noi non siamo la morte. Se mi baci non muori. Se mangi mi spaghetti non muori. Ti sei mangiato mi spaghetti, bravo. Ma non muori. Se mi guardi negli occhi non muori. Se ascolti quello che ho da dirti non muori. Se mi stringi la mano non muori. Se prendi
prendiamo lo stesso autobus, non muori. Se tuffiamo piscina assieme, non muori. Se non sai nuotare, muori, ma non è colpa mia. Se frequenti la mia palestra, non diventi sieropositivo. Se andiamo assieme al teatro della gioventù, non diventi sieropositivo. Se usi i miei asciugamani, non diventi sieropositivo. Se accarezzi le mie lacrime, non diventi sieropositivo. Se vieni in cinema con me, non sei sieropositivo. Se non paghi tuo biglietto, tu sei tirchio, non sieropositivo. Se a scuola sei il mio compagno di banco, non diventi sieropositivo. Se usciamo assieme la sera, non diventi sieropositivo. Se mi abbracci, non muori. Muoio io se tu non mi guardi. Perché se non mi guardi io non esisto. Muoio se non mi ascolti. Perché se non parlo io non esisto. Muoio se mi eviti, perché se mi eviti tu mi uccidi. Io sono sieropositivo. Io sono sieropositiva. Anch'io. E quello che ho imparato è che devo prendermi cura di questo mio maledetto virus. Perché se mi prendo cura di lui, io posso prendermi cura anche di te. Di te. Di te. Di te. Io vengo piccolo paese Romania. Mio fidanzato è Dmitru. Dmitru sempre diceva, noi andare a Italia e tu fai modella. Io venuta a Italia, ma non ho fatto modella, ho fatto puttana. Mio fidanzato sempre diceva, tu fa puttana, ma puttana non è solo corpo con buchi su tacchi, puttana a testa, puttana non fa amore senza, senza preservativo. Io con cliente non facevo senza, c'è malattia, c'è paura, c'è morte. Ma cliente dice, io pago te più se tu fa senza. E allora io ho detto, va bene, e lui ha dato me tanti soldi, e io ho pensato, più faccio soldi prima, più faccio meno puttana dopo. Così a chi dava me più soldi dicevo, va bene, faccio senza. Ero bambina, appena arrivata a Italia, non capivo, non sapevo. Volevo soldi per casa, marito, volevo 7, 8, 9, 10 figli. Ma poi è arrivato virus, HIV, e mia vita era ora come morte. E io ho pensato, ora io sono morte. Sono gli altri. Sono gli altri che ti raccontano che la tua vita, ora che sei sieropositivo, coincide con la morte. Non è così. E pensare che a me è bastata una notte, un sorriso, un bacio più lungo al quale mi sono voluta abbandonare. Come una stupida, senza pensare, senza ragionare. Una distrazione che in quel momento mi è sembrata così piccola, mi ha cambiato la vita. Per sempre. Tutti abbiamo bisogno d'amore, ma amare vuol dire anche amarsi, prendersi cura di sé. Indossare un preservativo quando non si è sicuri di chi ci tiene tra le braccia. Chiedere ad un uomo di indossare il preservativo non è una mancanza di fiducia in lui, ma un atto di profondo rispetto, perché la distrazione, la poca attenzione, il nostro imbarazzo, la nostra disinformazione rende questo maledetto virus sempre più forte. E anche se in quel momento il mio cuore e il mio corpo erano già sciolti nella voglia di donarmi, sciolti nella bellezza di un abbraccio, sciolti nella passione che mi faceva sentire più bella, più forte, meno sola, io avrei dovuto usare la testa. Io, incosciente, ho dimenticato di usare la testa. Io ho fatto l'amore con quell'uomo dagli occhi di cielo senza pensare. Ho fatto l'amore senza pretendere che lui indossasse un preservativo. E senza neanche immaginare che tanta bellezza mi avrebbe cambiato la vita, per sempre. È un gesto, e non è un piccolo gesto, ma è il più grande gesto d'amore che si possa fare verso se stessi. Fare l'amore in modo sicuro, protetto. È un atto di rispetto verso tutti, tutti voi. È stata mia madre. Stavamo guardando un servizio al telegiornale sulle infezioni sessualmente trasmissibili e lei mi fa, ma tu? L'hai mai fatto il test dell'HIV? Mi sono offeso. Mamma, io sono una brava persona. Mi dispiace averle risposto male, ma voglio dire, io non sono mica un tossicodipendente. Non vado mica a prostituirmi per strada e certo non frequento quei postacci dove nei bagni accade di tutto. Io sono felicemente omosessuale, felicemente fidanzato, ho un ottimo lavoro, sono rispettato, ho amici, una vita normale. Ma che lo vada a fare quella gente lì il test dell'HIV, gli ho detto. Però poi ci sono andato. Perché se non avevo motivo di... Voglio dire, se non avevo alcun timore di essere... Insomma, ci sono andato per dimostrarle che una persona come me non c'entra nulla con quella storiaccia lì. Perché se fai una vita normale... Se sei una persona, insomma... Ci sono andato. Credo di essere rimasto in silenzio almeno un'ora. Guardavo il muro bianco della stanza ed era come se all'improvviso mi avessero costretto a indossare un'altra identità, a vivere un'altra vita, che non era la mia, che non poteva essere la mia, una vita che io non volevo. Il medico, una dottoressa gentile, mi ha sorriso e me lo ha detto. Lei è sieropositivo. Io sono sieropositivo.
Io sono sieropositivo. Io sono sieropositivo. Ed anche il mio compagno è sieropositivo. E noi? Noi che stupidamente ci vantavamo di essere intoccabili, noi che nella presunzione della nostra ignoranza abbiamo ghettizzato, criticato, offeso con il nostro disprezzo chi ritenevamo un appestato, noi oggi siamo qui. Come anche voi siete qui. E allora vi chiediamo, vi supplichiamo, vi urliamo di stare attenti, di informarvi, di usare la testa, perché l'HIV non è solo nel nostro corpo, ma è nell'ignoranza, nella mancanza di attenzione, nella mancanza di rispetto, nella disinformazione, nel delirio di onnipotenza di molti giovani, nella presunzione di chi si ritiene normale, nella povertà d'animo di chi ghettizza e giudica. L'HIV ancora oggi, ogni giorno, divora, trasforma, annienta, distrugge persone come noi, persone come voi, persone. Allora parliamone, parlate con i vostri figli, con i vostri compagni di vita, con i vostri amici. L'HIV esiste. Conoscerlo, informarsi, fare il test è l'unico modo che abbiamo per debellarlo. Così, solo però riscaldiamo i cuori.